Sindaco, sembra funzionare la nuova ordinanza emessa dal Comune di Pescara nella serata di ieri. Questa mattina lungo la riviera, lungo la strada parco, non c'era praticamente nessuno, spariti runners e ciclisti. Sì, questo mi dispiace perché purtroppo Pescara è sempre stata una città viva, ma in questo momento dobbiamo fare delle scelte difficili, scelte che pesano a tutti quanti, ma le dobbiamo necessariamente fare perché il momento non è un momento normale, è un momento particolare, dobbiamo combattere tutti quanti insieme il coronavirus e possiamo farlo soltanto con misure drastiche come quelle che stiamo prendendo, che sappiamo peseranno ad alcuni, ma era giusto così. Perché i cittadini di Pescara hanno capito perfettamente qual è la situazione, però alcuni irriducibili non riuscivano a capirla la situazione e quindi abbiamo dovuto impedire che ci potessero essere momenti di socializzazione anche con le corse all'aria aperta, perché quando tutti quanti decidono di correre all'aria aperta si formano sicuramente degli assembramenti che invece sono vietati per legge. D'altra parte, se tutti gli atleti italiani stanno andando in televisione a far vedere che fanno attività sportiva a casa, qualcosa vorrà pur dire. Evidentemente dobbiamo farlo anche noi e dobbiamo adeguarci. Lo facciamo e io da sindaco so di aver preso un provvedimento difficile, però era giusto farlo. Sindaco, tra l'altro ci diceva prima a microfoni spenti che la Polizia Municipale ha fermato anche due persone che provenivano da una zona rossa, da uno dei comuni in cui è stata istituita la zona rossa. Sì, questo è veramente assurdo perché questa mattina uno dei posti di blocco che noi abbiamo creato in città ha fermato una macchina con due persone dentro che provenivano da Castiglione Messer Raimondo e che erano state dal figlio e che tornavano a pescare a casa senza che nessuno le avesse fermato, oppure se qualcuno le ha fermate evidentemente le ha fatte passare queste persone. Noi abbiamo disposto l'accompagnamento e il ritorno a Castiglione Messer Raimondo.